Questo sarà il vento di un'unione che da oggi per il futuro porterà i miei palloniari della città di Livorno. Livorno è diventata città. Ecco, c'è questa sorta alla stretta di mano per voi, i palloniari. Fin da con. Bene, bene. Ho già fatto questo. Il simbolo passiamo in tante voce sulla spada del nuovo, è naturale che un palloniero è trovato nella nostra città. Meno male che c'è lo stesso passivo che ti faccio a spogliare di tutti. Fin da con. Fin da con. Allora noi vogliamo ringraziare l'autorità portuale, l'autorità portuale che ogni volta...